Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinottessi. Ho creato oggi una nuova poesia dal titolo Non stancarti mai. Spero che dopo la spedirete a tutti i vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia perché non bisogna mai stancarsi di essere positivi, di pensare bene, perché se si pensa bene la vita riuscirà bene, anche se a volte ci sono e ci potrebbero essere dei problemi. Bisogna anche fare del bene alla gente, così si riceverà sempre in cambio del bene. Anche se a volte subiamo del male, però chi capisce che stiamo facendo delle opere benefiche ci verrà incontro riconoscendoci la nostra bontà. Non bisogna mai stancarsi di essere buoni e coscienti, così infonderemo agli altri la bontà, una forza invadente che possa spingere agli altri ad emularci e quindi a stare bene e a fare sempre del bene agli altri. Ecco, adesso vi leggo appunto la poesia dal titolo Non stancarti mai. Non stancarti mai del far del bene alla gente. Così riceverai i sorrisi sempre. Non stancarti mai di essere buono e cosciente. Così infonderai bontà e forza invadente. Non stancarti mai di voler bene sempre e così tu sarai il bello tra la gente. La vita bella è fatta di gente buona e la nostra fotomodella che al cielo ci avvicina. Grazie Grazie.